Ciao a tutti, oggi sono con Roberta, campionessa di ginnastica artistica, e mi parlavi che c'è questo problema. Sì, ho una contrattura dietro la spalla, sono anni che purtroppo devo combattere con questa contrattura, peggiora di anno in anno e quando svolgo le assistenze alle mie allieve peggiora e la Quindi sento. con lo sforzo senti un peggioramento. Esatto. Ok, esattamente il punto qual è? E... Facciamo vedere un attimino, vieni, girati. Questo esatto, il punto è questo. Sì. Ok, bene, ne partiamo proprio da questa cosa qui. Allora, facciamo un attimo un piccolo test già che ci siamo. Piegati in avanti partendo dalla testa, scendi giù, torna su. Bene. Adesso pancia in su con la testa lì, mettiti bella comoda. Il lato che ti fa male hai detto è il Sinistro. sinistro, bene. Controlliamo un altro paio di cosettine. Allora lo affronteremo in due modi. Esattamente dov'è? Riesci a percepirlo? Un po' più su. Qui. Più verso qua o verso qua? Più verso qui. Questa qui è una costa, quindi come la chiamate voi, diciamo in generale, è una costola, va bene qua. Quindi adesso vedremo di sbloccare subito questo punto. Rilassati, Quindi partiamo da qui, lasciati cadere, giù le gambe, brava, rilassati del tutto, fai a me, morbida, brava, fatto, facile. Capito perché stava lì da tanto? Ok, bene, aspettiamo un secondino che ti rilassi. E ovviamente quella si può sbloccare solo così, non c'è altro modo. Pratici, tanto con te che sei una sportiva è abbastanza veloce. Devo fare un'altra cosina però. Allora, aspettiamo qualche secondo che si rilassa il tutto. Siediti da questo lato. Vieni, puoi passare qua che ti faccio vedere una cosa. Bene, vedi esattamente il punto dove siamo intervenuti. E adesso faremo quest'altro tipo di lavoro, guarda bene. Arriverò da qui, tu rilassati, morbida. Aspetta che provo a fartelo vedere, guarda bene, seguimi proprio da qua, così lo riesci a vedere. Esatto, sì, mi serve questo punto. Con questo movimento della testa, lo vedi? Bene, tu rilassati, basta, esattamente là. Va bene? Visto come è preciso al millimetro? Bene, già che ci siamo, anche da davanti puoi seguirmi perché continuiamo un attimo con il nostro lavoro. Più rilassata che puoi, brava, perfetto. E chiudiamo da quest'altro lato. Più morbida se ci riesci, brava. Questa era un po' più complicata, hai visto? Bene, adesso pancia in su che ricontrolliamo lo stesso punto. E se non trovo niente abbiamo finito. Facile, no? Sì. Con la scusa facciamo anche tutto il resto visto che trattiamo nella globalità. Andiamo a controllare lo stesso punto, eccolo qua, lo faccio rivedere. Era questo? Sì. O questo qui? Questo qui. Questo qui. Tu rilassati, Bene, lo ricontrolliamo. Giù le gambe, abbandona del tutto, rilassati, brava, respira. Perfetto. Hai visto? Siamo riusciti a trovare ancora di più. Abbiamo superato un primo strato importante, poi un secondo strato che è lo sblocco grande, addirittura qui hai visto che abbiamo trovato ulteriormente faccette articolari, muscoli, insomma qualcosa che teneva ancora. Adesso direi che sono finite, esatto, che proprio le ossa da trattare. Bene, già che ci siamo, farei un piccolo controllino nella parte bassa, così vediamo questo piccolo fulcro qua, rilassati, brava, e adesso con molta calma mi ruoti tutto da questo lato, stendi bene le gambe, brava, più rilassata che puoi, lascia fare a me, brava, abbandonati, fatto,
fatto meglio, va bene? Pancia in su. Se tutto va bene, ci siamo levati questo problema. Quanti anni erano più o meno? 3 anni almeno. Ok. Bene, lascia fare a me. Quindi ti ricordi quasi proprio l'episodio che l'ha creato, cioè la giornata insomma in cui si è creato il problema, esatto. Lascia morbida, abbandona tutto. Benissimo, pancia in su. Siamo andati alla grande. Finiamo un attimo il lato. Lascia fare a me, rilassati del tutto. Brava. E adesso passiamo un attimo all'altro lato. Vieni bene, può passare anche di qua così ci riesci a vedere bene. Faremo due sblocchi molto semplici. Prima sulle dorsali e poi proseguiamo. Lascia morbida. Brava. Morbida, morbida, morbida. Bravissima. Ruota sul fianco di qua. No, non sempre sì. Brava, sdraiata. Stendi tutto. Lascia tutto abbandonato. Ferma qua. Lascia fare a me. Lasciami cadere. Più rilassata che puoi. Brava, abbandonatissima. Perfetto. Pancia in su. Ci siamo? Sì, sì. Bello perché vedi gli sportivi, non è che si impressionano tanto, no? Bene, stiamo andando alla grande. Lascia vedere un attimo qui, abbandonata. Brava, pancia in su. Senti, facciamo un piccolo controllino sulle coste dall'altro lato per valutare, no, sempre così, per valutare se ci fosse ancora qualcosina, sai, di compenso nascosta. Meglio controllare tutto. Allora rilassati, andiamo di nuovo sulle coste, morbida. No, niente a che vedere. Hai visto che differenza tra le coste, il costato da un lato e l'altro? Il nulla e invece l'abisso. Ok. Bene, tu rilassati, fa fare tutto a me che faccio un piccolo controllo. Brava, ancora più morbida. No, può andare. Pancia in giù. Stendi bene tutto, brava. Rilassatissima. Perfetto. Testa di qua, brava. Può andare. Allora, ultima tecnica. Tieni forte qua, con entrambe le mani, bravissima. Più rilassata che puoi. Bene. Vieni anche vicina bene, se no da qua non mi vedi. Vieni anche di qua. Tanto lavoriamo sui piedi. Bene, aspetta che rifacciamo anche questa tecnica qui. Morbida, morbida. Brava, rilassati. Morbida, abbandona la gamba. Brava. Benissimo. Può andare. Bene. Allora, mettiamoci tutti da questo lato. Così ci riprendiamo. Benissimo, passa anche di qua bene che noi siamo dall'altro lato. Lasciati cadere. Benissimo. Più rilassata che puoi. Abbandonata. Abbandona le spalle. Brava. Rilassati più che puoi. Abbandonati. Brava. Se ce la fai più rilassata. Lascia cadere le braccia. Abbandonata. Brava, di nuovo, più rilassati, Poggi addosso a me. Ti piace, ecco, brava, così, perfetto. Adesso abbandonati, brava, lascia fare a me, benissimo, più rilassata che puoi, brava, perfetto,
Oh, adesso ci siamo. Lasciati cadere. Brava, abbandonata. Sì, già fatto, basta. Facile, facile. Bene. Ci siamo. Allora, siamo tutti curiosi di sapere se quel problema si sente ancora. Vai, dai una bella sgranchitina e ci dici come va. Ah, molto più fluido il movimento, molto più sciolto, nettamente, ma anche a livello di dolore. Perfetto, gli lasciamo anche magari un giorno, 2 che si chiama un pochettino, ma già va bene. Ok, noi salutiamo i nostri amici. Ciao a tutti. Ciao.